questa che viene messa in campo un'iniziativa che nasce dalla stretta collaborazione tra il Polo Universitario Cagliaritano e la Confindustria regionale della Sardegna meridionale, a sottolineare la forte sinergia raggiunta per aumentare la qualità dell'offerta formativa e al tempo stesso è stato sottolineato nel corso della conferenza stampa creare figure di eccellenza che non siano soltanto validi professionisti ma anche cittadini consapevoli. Come diceva il Rettore è la prima volta, ma è la prima volta che il completamento costituisce il completamento di un percorso che abbiamo iniziato da quando è diventata Rettore e questa attenzione verso il mondo delle imprese, forse perché non veniva dal mondo delle imprese, c'è stata una grande sensibilità e alla terza manifestazione che si organizza, quindi al terzo anno che si organizza questo evento molto importante, abbiamo deciso di portarlo avanti insieme proprio a testimonianza dell'avvicinamento che c'è stato in questi anni, quindi è il coronamento di un sogno ma è anche l'inizio di un nuovo percorso che porteremo avanti congiuntamente. Perché l'impresa e l'università sono avvicinate? Perché si è sentito proprio il bisogno di avere questi rapporti con una modalità diversa. Fino a pochi anni fa le imprese che avevano rapporti con l'Università di Cagliari erano veramente poche e soprattutto erano tutte grandi imprese. Oggi l'Università di Cagliari ha decine di convenzioni col mondo delle nostre imprese, con singole imprese, anche microimprese, anche start-up, e questa è la testimonianza della vicinanza del mondo della formazione dell'università al mondo delle imprese. Ma perché? Per un vezzo? No, direi perché si è capito che o si sta insieme o perdiamo. E le parole che sono state utilizzate, quella della rete, dello scambio, della porta aperta, è proprio ciò che stanno vivendo le nostre imprese in questa fase di grandissima trasformazione. Un altro motivo per cui questo incontro è assolutamente importante è perché molte delle persone che oggi stanno studiando, che siano all'università o che siano alla scuola superiore, faranno un lavoro che oggi non esiste. Questo è un messaggio forte che noi mandiamo come Confindustria, perché dobbiamo pensare a quello: chi un tempo ha studiato per fare un lavoro per tutta la vita sarà sempre meno presente nel panorama economico dei prossimi anni. E tra l'altro il fatto di non avere un lavoro per tutta la vita significherà che sarà necessario magari alternare dei periodi di lavoro a dei periodi di studio e di formazione e di trasformazione. E il filo rosso che attraversa gran parte di questo percorso è proprio il mondo del digitale, che prima era un settore specifico, oggi è un qualcosa che attraversa tutte le attività che vengono svolte in ambito economico e in questo l'Università di Cagliari è stata particolarmente attenta, particolarmente pronta e oggi è molto presente. Prima si è iniziato con la facoltà di informatica da un lato e di ingegneria dall'altro, ma diciamo che partendo da questi due poli c'è stata una contaminazione molto forte, per cui l'Università di Cagliari per esempio ad oggi ha il primo corso di laurea per far laureare e per formare i data scientist, che era una figura che fino a qualche anno fa, quando si diceva un'impresa assumi un data scientist, guardavano un po' strani perché dicevano: ma di che cosa stai parlando? Oggi ecco, l'Università di Cagliari, sensibile alle esigenze del territorio, perché la sfida sarà sempre di più dei territori. Premesso che godo del privilegio di stare sulla scrivania del Rettore dell'Università di Cagliari, parliamo di un progetto importante che è stato sottoscritto mercoledì e che è alla base, se io faccio buona memoria, di quello che era il progetto iniziale di Maria Del Zompo, che si candidava ad essere il numero 1 dell'Ateneo Cagliaritano. Finalmente questo matrimonio è stato anche sottoscritto. Sì, devo dire che fin dall'inizio, anche grazie alla prima collega che ha fatto da prorettore, e cioè la professoressa Bonfiglio, e adesso con la professoressa Di Guardo e con tutta la parte della direzione che si occupa di territorio, abbiamo creato questa iniziativa Unica e Imprese, perché c'è la necessità assoluta da parte nostra di interagire col territorio, di capire le esigenze, di collegarci con loro per quella che è tutta la parte innovativa che l'Università degli Studi di
di Cagliari può dare al territorio, e perciò c'è bisogno di un confronto continuo e costante. E io sono molto contenta perché da quando abbiamo iniziato, questa è la terza edizione, c'è un numero sempre crescente di ricercatori di imprese che vogliono partecipare, che vogliono dialogare, che vogliono interagire, perché questa è la base della crescita e dell'innovazione e una società come la nostra ne ha assoluto bisogno. Lei nel corso della conferenza stampa ha sottolineato che volete che diventino eccellenti professionisti ma anche buoni cittadini. Beh, questo è il compito di una università degli studi. L'università degli studi ha il compito proprio di creare quel pensiero critico, crescere con certezze e con dubbi, quel fatto di decidere sulle cose importanti a cui un cittadino è chiamato, per cui il cittadino è chiamato a rispondere in maniera consapevole, e questo puoi farlo solo ed esclusivamente se fai un percorso di cultura e di crescita continua, per cui ai ragazzi e alle famiglie dico: non fermatevi, andate avanti se volete contribuire sempre di più alla vostra crescita, ma alla crescita della Sardegna. La scuola e l'università sono come il campionato di calcio, vanno tra 2 annate, si sta concludendo una stagione, con quali risultati? Ma devo dire importanti. Abbiamo fatto l'accreditamento periodico e il nostro Ateneo si è dimostrato tra i primi in Italia. Terzo posto alle spalle del Politecnico. Questo noi ufficialmente non possiamo ancora dirlo, però sappiamo che la valutazione è stata molto buona e ci fa piacere aver dimostrato di avere quella qualità nella didattica, nella ricerca, nei servizi per la disabilità, nei servizi per la pari opportunità, in tante cose. Poi dobbiamo migliorarne tante altre, però è una bella spinta a continuare a crescere per un Ateneo che è sempre più giovane e che ha sempre più voglia di essere determinante per la crescita della società sulla quale insiste, perciò quella sarda. Questo è il campionato che si è appena concluso e va alla conclusione. Adesso c'è da fare la campagna acquisti, bisogna convincere i ragazzi sardi, ma non solo loro, che questa è un'università importante. Ma sai, è un'università che è assolutamente in grado di dare quell'aspetto culturale, quella conoscenza anche legata poi ad una professione, ma legata anche alla crescita dell'individuo, che è l'essenza stessa dell'appartenere ad una specie umana. Io ritengo, scusate se in questo sono un po' forse esagerata, non lo so, però senza cultura, a differenza della nostra specie con altre specie animali, si riduce moltissimo. Il vostro fiore all'occhiello possiamo dire che è il Contamination Lab? Beh, il Contamination Lab è un fiore all'occhiello, uno dei più evidenti, uno dei più marcati. Siamo leader a livello nazionale, siamo leader a livello europeo, stiamo continuando a crescere, avremo e abbiamo già nuove idee per continuare a crescere, perché adesso ci stanno facendo insegnare le cose che noi abbiamo applicato anche agli altri Contamination Lab di tutta Italia, che perciò ci raggiungeranno, ma noi siamo già pronti a fare un altro balzo in avanti. Però volevo sottolineare, per esempio, sempre rimanendo sui servizi, noi siamo leader anche nei servizi per la disabilità, e questo mi fa molto piacere. Ci siamo sempre stati attenti come Ateneo e abbiamo negli ultimi anni dato un impulso ancora più importante, perché vogliamo essere inclusivi, vogliamo includere. Noi non abbiamo paura della diversità. Non abbiamo paura del qualcuno che può essere diverso da noi, che si avvicina a noi. No, noi vogliamo essere inclusivi e così vogliamo che i nostri studenti crescano. Non bisogna avere paura di chi è diverso da noi, come colore di pelle o come religione. Bisogna essere inclusivi, continuo a dire. La conclusione: a febbraio si va a nuove elezioni regionali, si conclude il mandato della Giunta Pigliaru. Com'è stato con l'Università di Cagliari il rapporto in questi anni?
Ma devo dire, io sono entrata che la Giunta aveva già iniziato a lavorare, però per quello che è quello che ho potuto notare, la Giunta ha avuto un'attenzione sempre molto importante per l'università e per la cultura. Poi è chiaro che siamo in una regione che ha tantissime difficoltà economiche e per cui non sempre si riesce a fare quello che si vorrebbe, però c'è sempre stata l'attenzione. È un'attenzione molto importante per il diritto allo studio, io vorrei sottolinearlo questo, perché siamo una delle poche regioni che ha investito per aumentare il numero delle borse di studio e come Ateneo abbiamo investito nell'esonerare tutti gli studenti fino al massimo dei 23.000 euro di reddito, uno sforzo notevolissimo fatto e condiviso da Senato e da Consiglio di amministrazione. Lo studente è il centro dell'attività dell'Ateneo ed è la figura più importante. Poi è chiaro c'è anche la ricerca, ma stiamo facendo delle iniziative nuove per avvicinare gli studenti alla ricerca, da studenti. Stiamo crescendo bene e sono molto contenta. Il terzo anno di Uniche Imprese, che cosa accade? Quest'anno raccontiamo al territorio e alle imprese dei progetti che sono già in essere e che sono stati sviluppati insieme alle imprese, che sono aperti ad altre. Sono progetti finanziati da Sardegna Ricerche che sono basati sul principio della porta aperta, quindi chiunque fosse interessato può entrare in qualsiasi momento e beneficiare dei risultati che imprese e università stanno già sviluppando. Un matrimonio, quello col mondo dell'impresa, che va avanti, mi diceva nell'intervista la dottoressa Del Zompo, molto bene. Sta andando molto bene, l'Ateneo si sta spendendo moltissimo per cercare di essere davvero un ponte tra le conoscenze, il sapere, l'innovazione e il tessuto territoriale. Quindi dopo l'impegno molto importante con Contamination Lab, adesso questo è il nuovo passaggio. Questo è un altro passaggio che si affianca a Contamination Lab. Noi lavoriamo sia per creare cultura di imprese e offrire opportunità ai nostri studenti, che per diventare ponte con le imprese già esistenti e aiutarli nei processi innovativi.